esemplare di gufo reale europeo. Questo è un maschio che si differenzia più che altro dalle dimensioni, che la femmina è all'incirca il doppio, contrariamente che negli animali di solito è il maschio il più grosso, nei rapaci invece questo è il contrario, perché abitualmente nel periodo di riproduzione la femmina rimane nel nido e ha il bisogno di difendere dagli altri predatori e per questo è più grosso. Per quanto riguarda invece il piumaggio sono perfettamente uguali, diciamo, in questo caso. È un rapace notturno, quindi prevalentemente la sua vita si svolge durante la notte. Questo perché ha sviluppato delle particolari tecniche di caccia di notte. Le sue particolarità per la caccia sono l'agguato, perché ha un volo silenzioso, ha le piume formate in una certa maniera per volare silenziosamente, ha una vista particolarmente adatta per l'oscurità e soprattutto l'udito. Contrariamente a quanto si può pensare che cacci con la vista di notte, i notturni cacciano più con l'udito.